Ultima puntata, amici di Terzo Tempo. In realtà l'ultima puntata sarà martedì prossimo, però quando vi riproporremo la festa del calcio dilettanti a Percotto. Stasera ve ne parliamo, ma non solo, facciamo anche il punto sul mercato e festeggiamo anche noi insieme con questa ultima puntata da studio quella che è stata una stagione da record. Vi dirò tutti i numeri sabato alla festa dei dilettanti a Villa Frattina Caiselli, ma sicuramente potete capire che è stata davvero una stagione piena di puntate, piena di argomenti, piena di gol, di giocate. Una grande novità questa stagione su TV12 con il calcio dilettanti. E devo dirvi che per me personalmente è stato sempre una festa parlare di calcio, ma adesso la festa vera sarà sabato e cominciamo già a parlarne stasera con i miei opinionisti. Vedremo loro se sono pronti a dare le ultime opinioni decisive di questo finale di stagione, ad esempio chi secondo loro dovrebbe vincere i premi di A Tutto Campo e Terzo Tempo, e soprattutto vedremo se saranno pronti a fare festa sabato. Sigla! Pronti a festeggiare questa stagione del calcio dilettanti, ve lo scriviamo, sarà il tema della serata, la festa dei dilettanti sabato a Percotto. Ve l'ho detto prima, è stata una stagione bellissima, lunga, sabato vi racconteremo tutte le emozioni di questa stagione. Ultima puntata, devo dire una cosa, ciao Angelica, che mi guarda in TV poco, poi mette giustamente i cartoni, non può ascoltare le sere, ovviamente non è ancora pronta ad ascoltare gente come Simone Fornasiere ad esempio. Ben ritrovato. Buonasera. Ciao Simone. Naturalmente gli opinionisti abbiamo visto martedì scorso una parte, adesso gli altri miei opinionisti che hanno dato una mano a questa bella stagione: Davide Barlocco, buonasera. Pierpaolo Ponte, buonasera. Amedeo Russo, buonasera. Jimbo Gerli. Buonasera. Eccoci qua. Allora, festa. Siete pronti? Festeggiare? No. Dovete festeggiare questa stagione insieme a noi sabato. E vi chiedo, ma qual è la festa? Ho sempre aperto con una domanda, chiudo con una domanda. La festa più bella che avete fatto nel calcio? Tu? Ma io, la festa più bella è quando ho vinto la Coppa Italia di Serie D a Savona, dove eravamo andati a giocarla a Locri, la finale. È stata veramente una festa incredibile. Quando siamo arrivati in aeroporto sembrava fosse arrivato il Real Madrid, quindi ero anche giovanissimo perché avevo 20 anni. Ho cominciato a capire com'era festeggiare il calcio. Coppa Italia di Serie D. Sì. Tu Simone? Anch'io ti rispondo con una coppa, che è la Coppa Carnia, credo fosse il 2007-2008 col Campagnola, vinta a Villa Santina contro il Villa, fece un gol pazzesco Josef Negedi, che insomma tutti conoscono, e adesso siccome ad agosto le giornate sono lunghe, eravamo partiti da casa che c'era il sole e siamo tornati che il sole era tranquillamente risorto. Bello. Pierpaolo Ponte. Quanti minuti abbiamo per raccontare le mie feste? Sì? No, nel senso che io ho avuto la fortuna di fare 11 promozioni e le ho fatte fra Palazzolo, Pertegada e Teor, e quindi ne ricordo pochissime di feste perché il giorno dopo sì, era esatto, i ricordi non ci sono. azzerato. Esatto. Ne racconto una recente che raccontavo al Jimbo, un mesetto fa ho vinto il campionato di amatori e sono caduto in bicicletta, quasi 50 anni. Anche. Questo per raccontare la mia festa. No, la festa del mio cuore è quando ho vinto Vernasso
davanti agli occhi del Jimbo, tra l'altro, vale più di tutte le promozioni, e ho mantenuto 2 promesse: la prima di smettere di giocare a calcio e la seconda di chiedere a mia moglie la mano davanti a tutti, e quindi è stato veramente una festa eccezionale. Una vita di feste, insomma. Sì, direi di sì. Io mi ricordo che ero in festa anche a Bertiolo una volta, ma non devo entrare nei dettagli. Oppure anche quella del mio dia al celibato, se vogliamo, che è stato un torneo. Tante feste. Jimbo? Tu non eri un festaiolo, eri serio. Sì, ero abbastanza serio, ma ero fatta di feste. E quella che mi ricordo di più, quella della promozione a Butrio, dove il povero Giancarlo Lavaroni, presidente, ci ha portato per 2-3 anni, anche a seguito della promozione, a Torremolinos in Spagna, sul litorale spagnolo. Quindi lì è stata una cosa eccezionale. Un po' di dove clima Amedeo è arrivato a Butrio, ma non è potuto venire. Niente, No, si è perché fermato a non abbiamo Butrio. Amedeo si è fermato a Butrio. Esatto. Come Cristo a Eboli. Tu dove? Beh, diciamo che anch'io fortunatamente ho festeggiato tanto, però la festa più bella che mi ricordo poco, ma mi ricordo, è stata dopo la vittoria della Coppa Italia col Fontana Fredda contro l'Itala con un mio gol al 90esimo, e giocato a Rivignano, festeggiato penso per 2 giorni di seguito, e ho dormito a casa di Sacher. Perfetto. No, direi spettacolo. Anche io sono molto legato, scusate, domanda lì, vi interessa la mia risposta nel caso? Bene, no, le coppe, no? Io mi ricordo quando abbiamo fatto la Coppa Italia, era Chions Cras, no? A Cervignano. Insomma, si era giorno, io a un certo punto festeggiamo in diretta, tutto preso, ci hanno invitato, ha vinto il Chions in quell'occasione, ma non è che tifassimo Chions, però ho detto volete venire giù a continuare a far vabbè, andiamo, partiti io Magrini, andate anche a continuare, quindi le coppe in realtà proseguivano perché le vivevo, perché le raccontavo davvero con grande trasporto e divertimento. Ma a proposito di festa dei dilettanti, sabato davvero grande festa per Coto, dobbiamo annunciare cosa farà, è la 15ª edizione, ho un ricordo bellissimo di San Giorgio di Nogaro, chiuso ultimissima all'autogrill rientrando, sai, tipo erano le 3:30, 4, quindi le feste dei dilettanti io ci tengo molto e vi aspetto perché non solo ci sono i protagonisti premiati, ma noi vi cercheremo di raccontare le emozioni di una stagione, però prima di andare a fare il riepilogo e spiegarvi chi saranno i nominati e cercare le ultime opinioni qua in studio, facciamo il punto sull'attualità, sul calciomercato dei dilettanti. Servizio. Un mercato per ora nei dilettanti delle riconferme un po' in tutte le categorie. Le società ci tengono a sottolineare chi resta, a dimostrazione che la continuità del progetto deve fare la differenza. In questo senso sta operando per ora il Charlins Muzzane, che ha cambiato prospettiva dalle annate in cui gli acquisti erano all'ordine del giorno, adesso sono le riconferme appunto, ma dalla società del presidente Zanutta si attendono fra poco i colpi di mercato. Chi saranno? Anche il Brian Lignano deve muoversi, soprattutto dopo l'addio certo di Gianluca Ciriello. In eccellenza, attenzione al Fiume Veneto Bannia che strappa al Tamai Mortati e al Fontana Fredda Salvador. Furie rosse invece che prelevano dai neroverdi Guizzo e in attacco puntano su Gurgu. Salutano Stiso e Zorzetto già destinato al Pordenone. Anche il Chions va sul serio post retrocessione. Dopo i colpi Comisso e Urbanetto, un altro ritorno. Elia Baruzzini, che con la squadra del presidente Bressan aveva vinto l'eccellenza. Annunciato oggi anche Kevin Pavan. Colpi di mercato nelle altre categorie, da sottolineare al Lazzanese il ritorno di Paciulli, che con Fuschi e Dimas forma un tridente d'attacco niente male. E poi l'Union 91, che annuncia bomber Marco Nardi. Per quanto riguarda gli allenatori, ancora il punto di domanda sulla panchina della Pro Gorizia. Da dove partiamo? Da Gianni Sturmi io parto. Dalla panchina che secondo te è destinata ad essere di Sturmi, insomma. Di Sturmi, sì. Ex allenatore della Primavera 2 dell'Udinese, che vinse il campionato e tornò in Primavera 1, è il nome più papabile e anche un ottimo tecnico, devo dire. Per Gorizia, che
deve un po' ristrutturarsi, deve un po' cercare un nuovo ciclo, no? Credo sia la conferma infatti del fatto che il nome del tecnico ancora non stia arrivando. Probabilmente c'è una sorta, credo, da esterno, di riassestamento magari anche societario, no? Perché se non hai ancora sembra lenta un perlomeno po' ufficializzato il tecnico, magari ce l'hanno già e stanno già facendo mercato, ma non credo. Ormai il tecnico dovresti averlo annunciato, no? Diciamo che il valzer dei mercati, il primo ballo è sempre quello degli allenatori. Arriva la notizia di Bertino al Cusignacco. Vi chiedo una cosa, al di là delle qualità di Bertino, ma voi come vedete quando gli allenatori, tu fai settore giovanile, responsabile del settore giovanile, poi torni allenatore, come vedete questa cosa qua? Perché io dico, al netto che Bertino sicuramente è un allenatore, no? Però dico proprio i passaggi così, questi rimbalzi da allenatori, come la vedete? Diciamo che io non farei mai quella scelta di fare responsabile settore giovanile o allenatore giovanili. Se non ho una panchina resto in attesa. Sì, un po' perché poi è vero che uno un po' dava l'idea di essere, forse potesse diventare pian piano la prima scelta quando chiami in casa uno che è un allenatore, no? E dico, sembra anche una scelta, Simone, scritta, no? Che ci aspettavamo. Sì, già lo scorso campionato quando scricchiolava un po' Caruso, no? Perché è innegabile, si parlava di Bertino, ma io concordo non da allenatore ma con quanto ha detto Amedeo. Per me il problema è che Bertino, lui non può andare a fare il responsabile del settore giovanile, lui deve fare l'allenatore perché è un allenatore. Può fare, perché ha le capacità che per fare il responsabile del settore giovanile. Sì, ma se fai l'allenatore devi fare l'allenatore per me. Cioè tu non mi piace il rimbalzo di ruoli. A me non è piaciuto non so se definirlo un passo indietro, ma il cambio di ruolo. Cambio di ruolo. Gerli? Io sono d'accordissimo con tutto, secondo me è stato inserito già all'inizio, prima che Moreno Caruso andasse in panchina. Dopo è stata scelta la panchina di Moro, ha fatto quello che sappiamo e dopo ha preso la strada lui, secondo me. Ma era già studiata, no? Come percorso. Sì, ma dicevamo prima, le carambole degli allenatori sono stranissime, no? Perché non c'è... Allora, da giocatore tu in campo devi dimostrare e allora ti prendi le categorie conseguenti. Da allenatori ci sono delle traiettorie non sempre diverse, leggibili, no? Quindi ho grande ammirazione per loro due che scegliono questo mondo dove succedono cose anche particolari, senza entrare nel merito di questa questione, ci mancherebbe, in generale. Tu guardi le varie rimbalzi che può fare un allenatore di categorie, guarda cosa è successo a Pittilino, no? Tra eccellenza e promozione, esatto. No? Questo accade. Però Pittilino secondo me ha fatto una scelta non solo quest'anno, una scelta, io ne ho parlato anche con lui, già quando è andato alla Varian Mortean in promozione 2 anni fa. Cioè Pittilino ha fatto un miracolo sportivo in Serie D, sì. Ha capito che allenare sempre in Serie D in Friuli non ce la fai. È difficile, perché o ti chiamano e parti, prendi la valigia e parti, ma comunque è difficile che chiamino te dal Friuli, purtroppo, non te Pittilino, te in generale, anche se facessi io. E quindi ha detto, ma perché devo smarronarmi là? E ha scelto squadre, e anche quest'anno ha scelto una squadra che ha un obiettivo importante, che ha... Certo. O no? A proposito, 2 nomi che non ho fatto nel servizio, ho cercato di toccare le ufficialità. Andiamo su 2 nomi importanti che dovrebbero avere prima o poi l'ufficialità. Uomini da Serie D a categorie sotto, Dionisi e Ciriello. Perché ti dico Dionisi? Perché lo accostano proprio al Teor o all'LME, che insomma spesso accostiamo. Ne sono certo perché ho messaggiato ieri sera con Matteo Dionisi, gli ho detto ma devo essere l'ultimo a sapere visto che siamo amici. Mi ha detto con grande franchezza non ho ancora deciso, però i 2 nomi che gli ho fatto io erano quelli. Ok, e poi c'è Ciriello che io ti direi è fatta a Muggia. Io mi sbilancio, però senza l'ufficialità non posso dire niente, no? Quindi resta, però se dovessi dare una notizia stasera ti dico Ciriello va al Muggia. Però fino a quando non parla Ciriello e la società non possiamo. Anch'io credo vada al Muggia, però se fosse una società non vedrei l'ora di ufficializzare per dare un segnale a tutti. Se non l'hanno ancora fatto
evidentemente forse non è ancora ufficiale. Anch'io, se dovessi puntare €1 lo punterei sul Muggia. Ecco. Anche perché prendi Ciriello, tutti vogliono venire lì. Non arriva solo Ciriello, dici tu. Trendsetter, come dicono. No, se arriva Ciriello sono i giocatori che si propongono. Certo, perché fai un campionato di altissimo livello, no? È chiaro, vai a dirgli a uno, vieni qua, abbiamo già preso Ciriello davanti, quello dice aspetta vado là che lì si gioca per vincere il campionato, sicuro. Dionisi il Teor come lo vedi? Da Ponte a Dionisi come è cambiato il Teor? Tecnicamente poco cambia, No? no, scherzo ovviamente. Se dovesse ormai essere. è la linea che ha preso il Teor, quindi top player per cercare di vincere i campionati, quindi lui è effettivamente uno che sposta gli equilibri. Pitilino ti piace come sei? Sì, moltissimo, moltissimo. Anche se perché ha il giusto mix fra competenze e umiltà, è ancora un uomo di cortile per come... Sono d'accordo anch'io anche con quello che dicevano proprio i colleghi, che Pitilino, dopo aver fatto veramente una grandissima cosa a Tor Viscosa, riuscendo a salvarli, ha scelto sempre piazze dove poter far bene, ambiziose dove poter far bene. Ecco, però dicevo che una delle letture è, siete d'accordo, tante riconferme soprattutto, no? Simone, noi aprivo con la Serie D, no? Il Celis Buzzani ad esempio adesso si sta occupando delle riconferme. Come a dire, questo mercato è anche basato sulle riconferme, in diverse categorie, sei d'accordo? Charles Muzzana e conferma è stato un ossimoro per 7-8 anni, quest'anno invece sia lodato Gesù Cristo che finalmente ripartono dico male, ripartono da un blocco giusto. Le conferme sono 7 più i 3 giovani 10 rispetto all'anno scorso. Io credo Ma quando arrivano i grandi colpi secondo te? Ma i grandi colpi in quelle categorie lì è difficile, perché se tu puoi prendere quello che in Serie D ha fatto 20-22 gol, quello fino a metà luglio ti dice non ti arrabbiare Fiorin, ma se mi chiama il Legnago in Serie C io vado in C, aspettano la categoria sopra, quelle categorie lì, perché lì sono professionisti, non è il Ciriello, passami il termine, che dice vabbè fra Muggia e LME comunque la mattina vado a lavorare, la sera. Il bomber ti dice aspetto, perché se domani ripescano l'Union Clodiense come può essere, e ovviamente avrà un budget che rispetto al Vicenza è quello di 1/10, uno aspetta, credo che Davide che ha giocato a quei livelli lì. C'è da dire proprio questo, che oggi come oggi, se calcolate che non sono ancora finiti i campionati, nel senso che abbiamo ancora una Serie B che deve disputare uno spareggio, è clamoroso, e questo sta rallentando tutto quello che è il mercato professionionistico. Potete immaginarvi cosa succede sotto. La punta che ha fatto 20 gol magari dice è ligure, faccio un esempio, non sarà così, magari retrocede la Sampdoria, che ne so, vado alla Sampdoria o no? È cascata fino ai dilettanti. Però riprendiamo in mano il tema Ciriello che abbiamo iniziato la scorsa settimana e vediamo quando andrà a chiudersi con l'ufficialità. Però il tema è anche il Brian Lignano, no? Il Brian Lignano, Amedeo, adesso ha quella questione lì, deve assolutamente trovare perde 20 gol, che non sono pochi, deve trovare la punta, no? Una o due che gli facciano 20 gol, quella è la differenza. In questo rallenta clamorosamente il mercato anche per il Brian Lignano, tutto questo. C'è da vedere. Però Tomei, sapete che il mio opinionista da titoli, no? Mi dice comunque Ciriello è insostituibile. Siete d'accordo su questa frase? Il giro di opinioni. Non è facile sostituirlo, quello è poco ma sicuro, 20 gol, voglio proprio vedere. Sai perché vi dico perché è insostituibile e argomentate, mi dite voi, perché comunque quegli attaccanti da 20 gol per il Brian Lignano non sono raggiungibili in questo momento, a meno che non decidano di fare uno sforzo ovviamente economico di un certo tipo. È insostituibile? È insostituibile, devono prendere 2 da 14 gol. Allora, guarda, io so e sono convinto di quello che è stato il valore di Ciriello nella stagione appena finito, ma so anche per certo e ho grandissima fiducia sul lavoro del direttore sportivo. Io sono sicuro che Alessandro riuscirà sicuramente a fare mercato, e anche con qualche colpo secondo me valido. Tutti utili, nessuno indispensabile, però Ciriello
devi essere bravo per sostituirlo. Pierpaolo Ponte, ci sono gli insostituibili? Ma forse la Serie D è la prima categoria che segna proprio un solco, no? Nel senso che uno molto bravo in promozione può fare l'eccellenza, e uno molto bravo in prima può fare la promozione. La Serie D è un altro pianeta e forse in questo senso non è facilmente sostituibile. Posso dire una cosa, guardate, io calcisticamente, se chiudo gli occhi e penso a Ciriello il prossimo anno nel Brian Lignano, per me non ripeterebbe il campionato che ha fatto quest'anno. Detto questo, so che devono andare a cercare 2 punti, come giustamente diceva lui. E se chiudi gli occhi, adesso facciamo, mi dite, se chiudete gli occhi e lo vedete al Muggia, cosa dite allora? Che ne sono abbastanza convinto. Sì. Che il Muggia parte sicuramente nelle prime 2 file il prossimo anno, forse in prima fila insieme al Pordenone. Certo, ha chiuso terzo l'anno scorso, senza Ciriello. Che potenzialmente sono 30 gol. Così Quindi tanto. 1 a partita stiamo dicendo, numeri alla mano è questo. 1 a partita. Gerli. Io sono contentissimo, siamo a Muggia anche perché di Trieste, zona vicino, avrà più tifosi. Sarebbe il secondo anno, però appena vinto il San Luigi, Muggia diventa una grande favorita. Trieste, io mi ricordo che 2 anni fa, 3, si diceva ma Trieste non ha le potenzialità per mantenere tot squadre in eccellenza. È vero che il Muggia ha fatto una fusione, però Trieste anche questa è stata la grande stagione triestina al di là del San Luigi. E c'è una continuità. Però sui 30 gol sarei un po' così, 30 gol non so se... Sì, non c'era solo il Muggia, Cras, chiaro. Amedeo, cosa Sì, dici? e soprattutto anche le triestine. Il calcio dilettanti si è spostato su Trieste? Quest'anno no? le triestine hanno fatto molto bene in eccellenza, occhio in prima categoria alle triestine, soprattutto a Sant'Andrea. Vero che vuol far bene. Vedi che sta già studiando. Sì. Non so se finisci. Stai tranquillo. Non fai il giro. Coppa Italia forse, Coppa Regione. Bene là, secco. No, non so. Certo, come hai detto prima, Muggia prende Ciriello, ma non penso sia l'unico colpo. Ok, chiarissimo. Cras non ha pensato a Ciriello? Non credo. Allora, però mi dovete dire nel riassunto qual è il Chions? Ragazzi, parliamo poco. Il Chions aveva detto anno magari di transizione. Baruzzini, ritorno, Commisso, Urbanetto, Pavan, transizione? No. No? Secondo me no, è una squadra assolutamente adeguata per la categoria, anzi, a dirti il vero che sembra anche che rientri Carletto Tosoni, che è quindi un portiere di assoluto affidamento, quindi secondo me è un outsider indiscussa. Sì. Qual è il colpo del mercato finora? Esclusi quelli che mancano l'ufficialità. Allora, nel servizio vi ho detto, no? Mortati, Salvador al Fiume, Guizzo e Gurgu al Tamai, Zorzetto al Pordenone, Nardi all'1,91. Andiamo anche in altre categorie, Paciulli che torna all'Azzanese, occhio questa Azzanese che vuole fare bene. Qual è il colpo di mercato e chi sul mercato in questo momento trovate in diverse categorie dove avete conoscenza voi, magari statico o che dite sul mercato quest'anno c'è qualcuno che potrebbe far fatica? Colpo di mercato? No, intanto per romanticismo la coppia Paciulli-Dimas, secondo me, tanta roba. Bellissima, no? Bellissima. Azzano può tornare a guardare alla promozione, no? Si stanno bene. È la bene. dimostrazione che non esistono giocatori vecchi o giovani, esistono giocatori scarsi o forti, no? Esatto. E loro tanta roba. Quindi tu vai sulla parte Assolutamente. romantica, ma comunque di qualità per la categoria. Fornasiere. Allora, trovo un colpo davvero ad effetto quello di Mortati, perché capitano del Tamai, di Tamai, riuscire a strapparglielo, calcisticamente parlando, naturalmente, secondo me il mio amico Turchetto, che adesso ci starà guardando, ride sotto quei baffi scappigliati che ha. Però io ti dico che il colpo Zorzetto a me piace, perché Zorzetto non può essere quello di quest'anno. E quindi il Pordenone ha messo là davanti con una squadra già forte, perché con Carniello, con tanti giocatori prenderà ancora, Cotti come dietro. Per me Zorzetto, io continuo a dire che dove va Ciriello, per me in prima fila nella mia griglia di partenza parte comunque il Pordenone il prossimo anno. Ok. Paciulli Dimas mi piace molto.
è un bel colpo e secondo me io vado invece, anche mi piace, però vado a Fiume anch'io con il DS Pico, perché tra Murtati e Salvador, anche Salvador è un grande attaccante, io l'ho visto 2 o 3 volte, fisico, ha tutto, è un Fiume tutto per fare bene. Che vuole un po' spostare, sì, no? Il livello, secondo me non fanno come l'anno scorso. Beh, un Fiume che adesso non può salvarsi a 3 domeniche dalla fine, dai, se hanno fatto 2 belli certo, acquisti. Certo. Abbiamo la festa per Coto e nessuno mi dice Marco Nardi all'1,91, me lo dice Medeo Russo, che ti ha strappato dalla Gemonese. Per quello non te lo dico. No, però dai, era vicino. Era vicino e per l'Union è un colpo importante. Assolutamente, per questioni logistiche ha scelto l'Union, è rispettabilissimo. Però io ti dico Urbanetto, ha appena vinto il campionato d'eccellenza in Veneto. Sì. Sì, è vero. Ma infatti, vero. E torniamo al discorso l'ho detto Pordenone, abbiamo detto di Ciriello e Valmuggia, ma il Chions che colpi sta facendo? Sì, se Baruzzini torna il Baruzzini che conoscevamo. Che anche lì, sai, lo guariscono a Tolmezzo quando sta bene. Va via. È vero, Baruzzini che è giocatore, però arriva da 2-3 anni dove ha fatto fatica. Infatti è un po' curioso questo qui, io non me l'aspettavo minimamente, sono rimasto sorpreso del colpo di Perazzolo, magari sai Chios hai già vinto, se sta un po' meglio può essere dosato, Baru se riesce a giocare anche un tot di minutaggio è un giocatore importante. No, certo. Però è vero quello che dice Barlocco, mi sorprende, no? Il percorso a Tolmezzo non stavi bene. Curato, pronto, sano. Non so. Sì, no, ma al di là di giudicare lui, dico, certo. Per il Tolmezzo dico anche che è strano, no? Non riuscire a tenertelo ancora un anno per far vedere lì che giocatore era, no? È vero, però mi pare che i friulani stiano scappando un po' tutti da Tolmezzo. Sì, no? Ecco, Tolmezzo io lo metterei tra il mercato a rischio, statico. Sì. Hanno preso Sicco che però sarà disponibile da gennaio. Da gennaio. E a proposito, scusa, volevo dirti, lui dice di Urbanetto che ha appena vinto il campionato, vedi, abbiamo detto rinnovi, non rinnovi, il Conegliano è salito in D, sta cambiando praticamente tutta la squadra. No? Sottovia è andata al Borgorico United a Padova che è arrivato terzo, che poi è casa sua perché lui è di Campo San Piero, al paese vicino. Sì, e stanno facendo mercato con tanti ex Chiarlins, Davide Parise. Ho visto Parise, sì, hanno preso. Insomma, questi sono diversi nomi di un calciomercato che esiste, tutte le squadre stanno cercando ovviamente di trovare il loro percorso per il futuro. Ora, io non voglio già cominciare a parlare di quello che sarà, stiamo finendo, ci penseremo durante l'estate, settembre, abbiamo già dato, però dico solo, l'eccellenza di quest'anno ci ha divertito, cioè per l'equilibrio, mi aspetto un'eccellenza, può tornare un'eccellenza da primissime firme ragazzi, Sì. Sono d'accordo. Si parte con un'eccellenza di alto livello il prossimo anno, almeno con i nomi. Io a dirvi il vero sono molto incuriosito della promozione del prossimo anno. Promozione. È un campionato difficilissimo con il problema fuori quota, perché ci dimentichiamo di dire che quest'anno in eccellenza le squadre faranno mercato senza dover andare a cercare fuori altro quota, tema. e cambia parecchio. Ma infatti guardando il futuro, se dico Amedeo Russo, Jimbo Gerri per Paolo Ponte, scusate, che hanno fatto più calcio dilettantistico di tutti qua in studio e anche a livelli importanti, possiamo dire che il prossimo anno torna l'eccellenza, un'eccellenza dai grandi anni primi 2000? Possiamo dire un'eccellenza che ricorda quelle eccellenze lì? Cosa mi direste? Beh, sì o no? Lo speriamo. Non sei convinto? No, sono convinto perché le squadre si stanno un po' dividendo in giocatori forti. Quindi può restare equilibrio con nomi, no? A me dà l'idea di un ritorno all'eccellenza del passato. Io dico equilibrio, ma sarà un'eccellenza molto forte. Quindi può tornare molto più forte di quest'anno, sì. È come il passato, vedi un ritorno ai grandi nomi, può tornare alle come piazze. una volta Manzanese, ai tempi che ero io, Manzanese, Centro del Mobile, tutti quegli squadroni lì possono tornare fuori. Cosa dici Piero? Sì, allora come qualità secondo me rispetto al passato ancora no. Un po' meno, adesso non voglio fare un discorso qualunquista, ma la nazionale italiana era più forte 20 anni fa e l'eccellenza era più forte 20 anni fa. Però sono anch'io d'accordo che torna adesso un'eccellenza con ambizioni, con molte squadre con voglia, perché l'anno scorso, citando Tomei che tu hai
nominato prima, era diventato a un certo punto l'eccellenza del chiosco, la sua provocazione era stata questa, no? Sì. Quest'anno invece sia eccellenza che promozione con tante squadre che vogliono andare a vincere. Mi piace questo passaggio, torna l'eccellenza delle ambizioni, quella di quest'anno era l'eccellenza dell'equilibrio, l'eccellenza dove squadre erano sicuramente tutte che cercavano di fare bene, ma l'ambizione era dosata. Molto dosata. Però non ci sarà un Brian Lignano, un Chionso, un Tor Viscosa di 2, 3, 4 anni fa. Quindi, ci sarà più ambizione, quindi ci sarà più equilibrio come l'anno scorso, però con più squadre che vorranno provare a vincere. Mi viene quasi voglia che inizi domani. No, aspetta. L'unica cosa, Massimo, devono stare attente molte squadre per la retrocessione. Ma quante retrocedono? 3? 4? Non so. Beh, ma nel mercato, forse 4, nel mercato statico bisogna vedere che mercato fa Gorizia. Il River Fleibano? Le uscite del River Fleibano? No? Sono tante le uscite del River Fleibano. È andato via Parpinella, Altamai, è andato via Comunque Commisso. penso anche che a Gorizia, quando hanno scelto il mister, era una società blasonata, quando partono dopo. Ho capito. Faranno un mercato fuori regione. Ma comunque vi siete accorti? Un anno difficile. Sì, ma vi siete accorti che si parla di mercato? Allora, calcolate che negli anni scorsi si andava a cercare il 2004 forte, il 2005 forte, dovevi cercarli in 2 posizioni diverse, dovevi avere il cambio. Adesso di un 2007 forte in eccellenza, nessuno, e vi dico nessuno, l'ha nominato, cioè proprio sono scomparsi dal mondo calcistico i fuori quota. Vabbè, però il Degano di turno giocherà sempre, sì, ma il Clarini di Fagagna giocherà sempre. Sì, ma il mercato è cambiato, magari il Baruzzini a Chions va anche perché non c'è il fuori quota. Molti giocatori di promozione andranno in eccellenza a giocare. Esattamente. Sì, infatti poi c'è tutta la parte promozione, abbiamo imparato perché le squadre di prima che ha ragione lui, nel senso che un giocatore forte di promozione a questo punto e faccio il terzino destro e non c'ho più il fuori quota da dover far giocare. Certo. Cioè una rosa dove una volta avevi 7 fuori quota, il prossimo anno ne avrai 3. Bravissimo. Bene, abbiamo guardato al futuro, dopo la pubblicità guardiamo a questa stagione che vi abbiamo raccontato e vi svelo quali saranno i protagonisti che andranno in scena a Percotto sabato dalle 19 con l'aperitivo in villa e poi dalle 20 la nostra ultima puntata stagionale, poi partirà la versione estiva di A Tutto Campo. Torniamo fra poco. Ultima puntata di terzo tempo e allora abbiamo fatto il punto sul calciomercato, lo chiudiamo e devo parlarvi della festa di Percotto con tutte le scelte. Possiamo quindi aprire questa serata raccontandovi questo, però prima devo dirvi non potrà assolutamente stasera dare giudizi Simone Fornasieri, perché è un anno che l'ho sopportato qua, riviviamo qualche momento. Inizia il nostro percorso da condividere intanto con i nostri opinionisti al centro. Il nostro compagno di viaggio sarà spessissimo qua, Simone Fornasieri. Ciao Simone. Buonasera a tutti. Buon campionato a tutti, quindi. È cominciato il campionato. Tripletta. Primo gol, il portiere non mi pare impeccabile. Io non sono ancora d'accordo con te. Va. Il terzo o il secondo sul rigore, va bene. Però sono sempre 3 gol in Serie D. Non dico che è scarso, io dico che consacrarsi è un'altra cosa. Nulla, non è che stamattina si sono svegliati, uno ha bevuto il latte, uno il tè, hanno detto ci separiamo. Sì. Nonis la fa più grande di quella che è tutta sta campagna acquisti in Friuli Venezia Giulia. C'è il paesino, io credo poco al paesino, anche quest'anno qualche casino l'hanno fatto. Ospite fisso, il mio caro amico Simone Fornasieri, che è sempre contro di me e mi fa le domande a cui non ci sono risposte, però siamo partiti così e ci vediamo martedì prossimo. Volentieri, grazie. Non ti è venuta la storia che volevi raccontare? No. Niente. Non ti è venuta una storia da raccontare? Quest'anno, secondo te, che storia abbiamo raccontato? Belle? No, abbiamo raccontato tante storie, io credo che i dilettanti possano essere contenti di come tu, perché poi... No, noi. Noi insomma... Ma qui ti sei trovato bene il martedì? Tornerai?
Beh, vedremo se l'azienda rimpingua il contratto, posso anche... No dai, credo di sì, insomma. Allora, adesso dobbiamo, Simone, andare insieme a raccontare quali sono le scelte. Tu sarai il giudice sabato a Percoto insieme a mister Ermanno Tomei, Andrea Barbieri e Roberto Bortolussi, mister campione d'Italia. Però, visto che queste scelte arrivano da un anno, anche delle vostre opinioni, chiederò stasera chi voterebbero Barlocco, Ponte, Gerli e Russo, quindi cerchiamo di capire chi sarebbero i vincitori adesso, una sorta di favorito che esce da terzo tempo, ma io e Simone vi raccontiamo un po' anche le scelte. Partiamo dalla miglior squadra. Simone, ti chiedo una battuta su ognuna con la grafica. Partiamo, miglior squadra, le 4 che troveremo per Cotto. Perché vengono escluse quelle che hanno vinto, escluse, no? Bravo, escluse le squadre vincitrici. Beh, Forum Iuli mi è piaciuto perché è un percorso di crescita, l'altro anno la Coppa con Amedeo, quest'anno il campionato. Il Fiumicello credo che con tanti giovani, insomma, mai in discussione per la salvezza e anzi alla fine ha rischiato anche di giocarsi un posto playoff proprio trovando una Forum Iuli importante davanti. Il Muggia, che sorpresa, l'altro anno lo Zaule si salva al playout, poi fanno la fusione col Muggia che aveva fatto la promozione e arrivano terzi giocandosi la penultima, la possibilità a Tamai quasi di arrivare secondi. E Rive Flaibano, beh, io credo che abbia fatto l'impresa calcistica sportiva non solo dell'anno ma dell'ultimo lustro almeno, con quella salvezza rischi di dare un indizio, pazzesca. Rischi di dare un indizio, ma chissà. No. Tu hai fatto un commento sulle 4, cosa sceglierebbero i nostri opinionisti e perché? Gerli. Io vado sulla Forum Iuli di Daniel Bradassia. Perché? Perché è un ragazzo che ha iniziato a allenare, anche se ha giocato nei professionisti, e quindi è molto bravo, ha fatto bene, è andato in un ambiente che non è facilissimo, è arrivato a secondo, ha vinto il playoff e adesso si merita tutta l'eccellenza e tutti gli applausi. Quindi la Forum Iuli avrebbe un voto, Amedeo Russo. Anche per me la Forum Iuli, 1 per affetto e 2 perché per tutte le cose che ha detto Gimbo. Assolutamente d'accordo. Forum Iuli già 2 voti. Barlocco. Rive, assolutamente. Rive ha fatto un miracolo sportivo, allenatore spettacolare secondo me. Sì, nulla a togliere alle altre, per l'amore di Dio. No, è un gioco. Lì un motivo c'è. Tutte e 4 le squadre saranno premiate sabato. Una vincerà il premio assoluto della stagione, la miglior squadra a tutto campo. Sai che se dici Rive lo mandi al tilt. Lo mandi al tilt, ma non direi niente perché io sono coinvolto nella festa. Vediamo cosa succede. Allora, a parte Fornasiere, punto di riferimento assoluto per me, tant'è vero che mi sono vestito esattamente come Io invece mi sono convinto di che era una serata importante, mi sono vestito così, poi ho trovato voi, però va bene. Allora, sarebbe facile dire Rive perché ha fatto veramente una cosa incredibile. Mi piace dire però Fiumicello perché è una piazza particolare, con un mister, torno al concetto di cortile, che è un complimento in realtà, no? Sì. E che ha sfiorato un risultato storico in una realtà che è ancora molto dei dilettanti, quindi per me dico Fiumicello. Quindi la miglior squadra da terzo tempo esce favorita per la vittoria finale. Domani faccio gli articoli, no? La favorita è la Forum Iuli, esce favorita la Forum Iuli in pole position la Forum Iuli con questa votazione dei nostri opinionisti. Ma noi continuiamo e vi parliamo dei 4 migliori allenatori. E anche qua, Simone Fornasiere, ti chiedo un commento sui 4 scelti, la caratteristica, la cosa che vuoi sottolineare del nostro poker di migliori allenatori. Beh, la caratteristica di Gratton è quella di essere vincente, ha vinto Coppa e campionato senza mai perdere, credo che altro aggettivo non si possa usare. Campaner è un po' la storia, no? Perché è stato la bandiera del Pordenone, dopo il percorso a Fontana Fredda, ricordiamolo, con una retrocessione, ma poi li ha lasciati riportandoli laddove si meritavano, insomma va a Pordenone, nel nuovo Pordenone e vince. Pocecco è chiaro che chi vince l'eccellenza, soprattutto essendo subentrato lo scorso anno per salvarli, cosa che effettivamente è riuscito a fare con 1-2 giornate di anticipo,
Quest'anno a un certo punto sembrava potesse vincerlo prima, invece sempre l'ha vinto l'ultima domenica, e Lizzi direi che si rispecchia in quello che ho detto per il River Flaibano. River Flaibano che si porta la doppia nomination, perché davvero, questo lo devo dire, noi quando abbiamo fatto le scelte, no, eccetera, non potevi, è stata un'impresa, era giusto che fosse nominata anche la squadra. Sì, sì. Abbiamo proprio fatto questo ragionamento qua, c'è l'allenatore da copertina, ma deve esserci anche la squadra, perché se la valutiamo come una delle imprese stagionali va il fatto dubbio bene. omletico è sempre quello, è merito della squadra o dell'allenatore. Poi io una mia risposta ce l'ho, ma la dirò sabato. Sì, certo, potevamo, però abbiamo scelto così, di portare entrambi e poi vedremo cosa accadrà. Barlocco. Io continuo proprio su sta linea. Per me il migliore allenatore, quello che premerei io, è proprio Mauro Lizzi. Non l'ho citato prima quando ho detto il River, perché nei punti del River non c'è solo Mauro Lizzi, ma è indiscutibile che l'impresa che ha fatto Mauro Lizzi resterà probabilmente negli annali. Ponte. Sono d'accordo. Sì. Ha fatto una cosa clamorosa. Contro ogni pronostico e tirando fuori proprio l'orgoglio di una società storica che era in netta difficoltà. Ma anche la qualità della squadra. Certo, per quello dico, c'è stato un mix. Però quando esci da una sabbiamobile così profonda, tanto è anche il cuore, e lui è un allenatore che probabilmente più di qualcosa di tattico, eccetera, così ci ha messo anche un tema caratteriale. Sì, e ne abbiamo parlato, infatti finisce in nomination perché è stato uno dei temi quest'anno, anche nelle ultime puntate, no? Queste imprese nascono anche al di là proprio delle competenze e della tattica, nascono da tante dinamiche. Poi ha fatto il doppelette lui, europea, campione d'Europa. Tra l'altro è anche una bella storia friulana questa. Sì. Certo. Jimbo Gerli. Io vado, anch'io mi associo ai giovanotti qua, vado su Mauro Lizzi perché purtroppo è entrato nella testa dei ragazzi, me l'avevo già detto anche io in trasmissione tempo fa, era in un momento difficile, arrivava in un momento difficile, è stato bravo, piano piano ha tirato fuori quello che doveva tirare fuori dai giocatori e finora si sono salvati. Dopo ci vuole un po' di fortuna, un po' tutto, però insomma i meriti sono grandi. Russo? Io sono molto combattuto, però Pocecco, perché vincere con il San Luigi non è facile. Un voto Pocecco, che insomma è l'altro grande nome di questa stagione, no? Per tutti. E certo, poi voglio dire anche qui, perché poi non è facile paragonare, il nostro è un gioco, no? Ma siccome sono tutti premiati, ci tengo a dire, è ovvio, la seconda categoria come faccio a paragonarla con l'eccellenza, però qua c'è una storia, non perdere mai, no? E vincere Coppa e campionato è una storia che è giusto che abbia un premio, un riconoscimento. Poi è chiaro che metterla a confronto con le categorie non è facile, ma noi il nostro scopo nella finale di stagione è portare alla luce queste imprese e poi premiarle. Tutti saranno premiati, esce favoritissimo da stasera Mauro Lizzi, ma il verdetto sarà poi di Simone Fornasiere, Erbano Tomei, Andrea Barbieri e Roberto Bortolussi, quindi favoritissimo. Avrebbe vinto Lizzi stasera? Stasera avrebbe vinto, esce davvero con il pronostico dalla sua. Ma scusa, se vince Mauro Lizzi è pronta la musichetta a cuoricini? Tutto per sabato, tutto, abbiamo DJ, poi c'è la festa in villa, aperitivo 19 con l'191 che organizza e poi grande serata. Insomma. Nardi spina birre? No, Nardi, eccolo qua, è tra i 4 migliori giocatori, li faccio vedere, scusa, anzi prima il portiere in teoria, poi arrivo al giocatore. Portiere, miglior portiere, abbiamo De Vetti, De Zordo, Suarez Diaz e Moretti. Allora, De Vetti credo che l'abbiamo visto nominato qua su 37 puntate 32 volte, no? Quindi mi pare che ha fatto bene a Buia. Sì, e poi rispecchia anche il buon campionato della Pugliese, no? Assolutamente, così come De Zordo dell'Aviano. Noi mi pare che qui l'avessimo votato il post Pordenone Aviano, no? Con una giornata straordinaria, quindi De Zordo è un altro portiere
navigato che insomma non delude mai. Suarez 2005, a proposito di fuori quota, però credo che il Muggia, indipendentemente dal fatto che ci sia fuori quota, possa pensare di ripartire con lui, un portiere giovane che aveva già giocato a San Luigi in eccellenza, è andato a Muggia e ha contribuito sicuramente al piazzamento finale. E infine Luca Moretti, la finale di Coppa Italia credo sia lo specchio di questo... Sì, e non solo. No, ma dico proprio se devo individuare un frame, no, per ognuno, ti dico la finale di Coppa. Occhio che Suarez Diaz è un portiere veramente di qualità. L'ho votato 2 volte io, qua. Sì, veramente mi è piaciuto molto. Tutti, l'ho visto anche al Nodo giovedì, l'ho salutato. Sì, è stato tra i ultimi migliori parate della stagione, c'era ancora De Vetti, quindi davvero la scelta poi è difficile e tutti quelli che sono premiati poi hanno qualcosa da raccontare della loro stagione. Pier Ponte, cosa faresti tu? Io voto i Moretti, Luca e suo papà Cesare, che gli ha trasmesso la mentalità e l'umiltà per essere uno dei portieri più determinanti della categoria. Riconfermato tra l'altro, lui è uno delle riconferme. Codroipese a Codroipo, quindi cosa fa? Una storia molto bella. Anche il Codroipo è un tema, è arrivato Sandrin. Perdono Ruffo, che sappia io. Non so se va addirittura la Leo, forse ho sentito, anche la Juventina avevo sentito. Però punto di domanda sul Codroipo, il Codroipo post annata di Coppa. Secondo me Toffolini non resta, forse no? Vero? No. Uno non resta Toffolini? No, secondo me no. È un Codroipo che deve capire. Però ho confermato Bertoli davanti, sì. Ne avevano tanti là davanti loro quest'anno. Un altro nome del mercato è stato Cassin, che alla fine resta Luca, Fagagna. Sì. Molto tentato dal Teoro, alla fine è rimasto lì. Scusate l'escursus, Moretti ci aveva portato a parlare ancora un po' di mercato. Gerli. Vado anch'io come il Pier e dico Luca, anch'io Moretti, perché suo papà giocava con me a Palmanova, quindi... Sì, vabbè, ma la motivazione non può essere con chi avete giocato. Finire perché ha senso. Ti spiego perché, adesso ti spiego, aspetta un secondo. Ti spiego perché giocava e secondo me lui è più forte del papà. E quindi la mia motivazione è che per fortuna è più bravo di Cece. Va bene. Però la mentalità, no, è non la si stessa, discute, la serietà, ma è più bravo lo stesso, più bravo lo stesso. No, ma certo, ma premiamo anche il papà, nel senso che gli ha trasmesso quel tipo di mentalità, no? Sì, certo. Russo? Io De Vetti, è stato troppe volte nominato per non poter vincere. Per non avere un premio finale assoluto, no? Dopo una stagione avuto, così. 4, 5, 6 nomination. Certo. Però anche qua ne esce un super favorito, a meno che Barlocco non si sorprenda. Allora, sposo assolutamente tutto quello che è stato detto su Moretti. Luca Moretti è un portiere che conosco benissimo, scuola udinese, è un portiere pulitissimo, papà Cece, allenatore dei portieri che conosco da sempre. Ti devo chiedere una cosa. Certo. Tu sei d'accordo che portieri come Moretti, per la loro struttura che hanno, però poi diventano anche portieri più spettacolari per il tipo di struttura che hanno? Cioè la parata che noi abbiamo ammirato in Coppa, appunto, la fa Moretti, ed è bravo, però magari un altro portiere la fa in un altro modo. Allora, la capacità aerea di un portiere come Luca sono proprio queste le caratteristiche. È ovvio che se ti manca centimetro devi avere 2 gambe che devono essere come 2 fucili. E questo è pacifico. So per certo che Luca è un portiere assolutamente che, se avesse avuto una struttura appena un po' più importante, non sarebbe in queste categorie. Purtroppo mi spiace per Luca, gli chiedo scusa, ma voto anch'io De Vetti, ma perché l'ho nominato troppe volte quest'anno e sarebbe fare uno sgarbo assolutamente. È stato un portiere che ha un'esperienza, perché comunque mi pare sia un 91. No, chi? De Vetti. No, De Vetti è adesso mi sfugge, forse 97 potrebbe essere. Sì, mi pare 97. Ecco. Però diventa rivelazione per la promozione. Allora, che fosse un buon portiere, ve lo metto per iscritto perché lo conosco da tanti, ed è un portiere che ha sempre avuto una grandissima continuità. Quest'anno, oltre alla continuità che ha sempre avuto, ha messo dentro 4-5 parate veramente importanti. Ma sai perché? Chi lo allena De Vetti? No, guarda, io so cugino. Un fornasiere, Chi lo allena De Vetti? Perché sapevo che aveva sotto quest'anno. No, che però è andato a Gemona, ma non resta, mi pare, no?
Quindi saremo qua in decisione, non fa niente Russo al momento del Gemona. Cioè, se tu allenatore non sai che preparatore del portiere L'ho tuo, portato io, il preparatore del portiere. allora Xotto non resta. Ok, no. Ecco, vuole sapere cose. Mio cugino resta. Dagli tempo di cominciare Il portiere l'ho portato io. Io Allora, allora, resta, mi ha detto non so. Tu sei andato al Gemona per salire subito? Sì, Sì. assolutamente. Insomma, se Gemona in prima non gioca per vincere, guai. E anche noi, come dicevamo prima, la cosa che ho fatto, che volevamo fare, è trattenere i ragazzi dell'anno scorso. Le conferme che dicevamo nel mercato. Esatto. No? Escono quindi i favoriti, se la giocano, questo è il verdetto di terzo tempo, De Vetti e Moretti. Sarebbe tilt sul miglior portiere. Giocatore, prima dicevi di Nardi, è andato all'Union, quindi lo aspettiamo anche per bere una birra per Coto, la sua nuova casa, ma soprattutto Nardi entra tra i 4 migliori giocatori. E non potrebbe essere altrimenti, Simone, un bomber che vince un campionato raggiungendo i 300 gol e anche la storia che va premiata in questo senso, no? Sì, allora parto da sotto, Nardi e la storia, perché Nardi insomma cambiano le categorie, passano gli anni, ma sai che il cartellino, cioè il gol, lo timbra sempre. Axirai direi una delle rivelazioni, perché l'Union Pasiano ha fatto tantissimi gol, è chiaro che poi l'Union Pasiano ha trovato davanti a sé un Teor che forse ne aveva di più, con Cabine, con Osagere, con Corradin, insomma con tutti, e Carlevaris, cosa ti devo dire? Cosa devi dire? Ti dico Carlevaris è Carlevaris, e Mortati, te l'ho detto prima, ti ho detto addirittura che il colpo ha effetto per me del mercato, insomma è stato sicuramente il più forte del Tamai, quello che ci ha messo più qualità in quella squadra lì. Ha realizzato una serie di giocate Mortati, ragazzi, che ne vedi poche, ne vedi poche, veramente grande talento. Gerli? Io vado su Marco Nardi, come l'ho detto tante altre volte, 300 gol, l'ho visto giocare penso 5-6 volte quest'anno, sia da titolare che subentrato, e ha sempre fatto la differenza. Dopo ognuno può discutere la categoria, però è sempre in area di rigore, è sempre Marco, è poco cosa fare. No, certo, questi sono comunque giocatori che vanno oltre la categoria. Sì. No? Una corsa in meno, ma in area una grande difficoltà da marcare ancora. Medeo. Marco Nardi, uno degli ultimi attaccanti rimasti. Barlocco. Voto Carlevaris. Voti il giocatore simbolo anche della vittoria del campionato del San Luigi. E te lo motivo anche, nel senso che nel momento in cui Andrea non stava benissimo e non giocava perché era infortunato, la flessione si vedeva. Quando è ritornato in condizione Carlevaris, il salto di qualità secondo me gliel'ha fatto fare lui. Il divino. Sì. Pierpaolo Ponte? Carlevaris è il più forte giocatore della regione. E quindi bisogna votare e quindi lui. io voto Nardi. Perché è veramente un centravanti alla vecchia maniera che a me piace da pazzi. Quindi tu dici al netto del più forte, però per quello che è, per come è il momento di adesso al calcio italiano, un centravanti del genere, lui è proprio, sono d'accordo con loro, è uno degli attaccanti difficili da marcare in area. Sarebbe il classico voto, insomma, che comunque magari farebbe discutere, no? Con il giocatore che ha vinto il campionato di eccellenza, però proprio qua abbiamo dei giocatori tutti che hanno un motivo per essere lì. Axirai, ragazzi, è stato l'alternativa a Cabine. Noi potevamo votare Cabine, no? Il grande, però, che vince comunque il capocannoniere, è stato già premiato, ma la storia è anche Axirai che campionato ha fatto. Anche Corradin, con cui ero al telefono prima in autostrada, dicevo guarda che io farò il tuo nome e non c'è. Non c'è, però Corradin è stato bravissimo. No, è stato eccezionale, quindi, però per dire che sono tanti poi i giocatori, è difficilissimo riuscire a arrivare. Corradin dove servirebbe l'annata in promozione? Se lui riesce a fare un'annata in promozione di un certo tipo, si dà un spessore al suo percorso dilettantistico molto bello. Sono d'accordo. Si sta allenando per quello. Infatti, perché potrebbe diventare un giocatore che magari non ti aspetti per la promozione ad un certo tipo. È una bella storia da raccontare. Poi, sì, infatti il Teor ha un simbolo, no? Che si porta con sé, anche se cerca giustamente i colpi di mercato. Tra l'altro tra le riconferme non è uscita la riconferma ancora di Cabine, che io sappia.
no? Io a Teoro ho sentito poco. Sì, Però- tante voci, ma non ancora. Però non c'è una Le riconferma. cabine, sentendo, è più no che sì. Non so, infatti io Anch'io ho sentito no. Eh. Va c'è in ancora un Veneto. punto di domanda, no? Sì. Così, Ancora un punto di domanda. voci di corridoio. ovviamente, Ecco, lì costruzione. in questo caso nei colpi di mercato sono le Ecco, a me, riconferme quello anche, colpo. no? Naturalmente. Forse Rigo va al Teoro, è vero? Potrebbe Beh, essere. comunque, perché tu hai fatto una scelta, è arrivato Pitilino, ma è arrivato De Magistra, che qualche giocatore ancora residuale del suo percorso, anche se secondo me deve trovare un nuovo ciclo di giocatori, come direttore sportivo, anche lui. Però Rigo Anche se per sono dire... giovani, quei Però Rigo sono parte di un sono percorso giovani, che è già fatto, no? Però ci sta, voglio dire. Allora, favoritissimo Nardi per il titolo di miglior giocatore di questa stagione. Di solito cosa succede? I favoriti, quelli che hanno i favori del pronostico, steccano, lo scopriremo. Chiudiamo questa puntata con i gol, con le parate e i gol, no? Dopo tutte le settimane a votare, le 4 scelte per il finale di stagione sono queste, le 4 parate e 4 gol. Partiamo dalla parata, dalle 4 migliori parate. Mazzorini del San Daniele, che la tiene lì sul campo del Pasiano, siamo sul finale, cerca il gol. Il San Daniele batte il Pasiano che non perdeva da un anno in casa, più da un anno in campionato, e gli riesce questa parata. Ceca, che è riflesso su questo tiro deviato, portiere del Sedegliano. Questa è una bella parata, è stato Mazzorini la tiene a terra, Ceca al riflesso, e qua Mirante contro la Forum Miuli, Mirante del Fiumicello va giù. Notevolissimo. Ecco, la mette in angolo, bella, bella ripresa bene. E qua Tullio la va a togliere dall'incrocio, è una punizione, ma devi andare, devi andare a prenderla. Allora, Barlocco la per ultimo, Gerli? Ma io, bella domanda, vado su Mirante. Mirante. Perché si è buttato, il campo era, mi sembra anche che non era un campo Non al top. di quelli più ottimi, quindi magari il rimbalzo, quello si è buttato giù, quindi vado su Mirante. A me? Mirante. Mirante già 2, Ponte? Spettacolare quella sua punizione, ma tecnicamente poi Barlocco mi dirà più facile, perché Mirante col leva gamba, si dice così, ha fatto una parata eccezionale. È eccezionale. Mirante è il più favorito della competizione qua. Unplane, nessuno ha fatto. Unplane, nessuno. Parata incredibile. Mirante esce da qua con 4 voti su 4 in questa sfida, però Davide, io non toglierei merito, assolutamente. Quando hai visto che quella di Ceca hai detto mamma mia, Assolutamente, bravissimi tutti, quella di Mirante è una parata che colpisce ancora di più. sì, è un insomma. contromovimento, palla ravvicinata, linea di tuffo corretta, perché il problema qual era? Sei in spostamento e sei alto e la palla è giù. Chiaro. Va bene, gol, rivedere gol. Dobbiamo andare a chiudere questa serata insieme con i miei opinionisti, guardiamo i gol e sono questi i 4 migliori gol. La rovesciata di Solaia contro il Tamai, contro Solaia del Cras contro il Tamai, una delle ultime perle della stagione. Il Cras porta 2 giocatori in finale, ragazzi. Peravec contro il Tolmezzo, stop col petto e destro all'incrocio. Che stagione di gol bellissimi per il Cras. A sfidare il Cras c'è Grotto, questo sembra un gol da Serie A, per il campo, per come lo fa Grotto, va via e poi calcia all'angolino. Proprio bello da vedere anche questo. Grotto del Fontana Fredda contro la San Vitese, e chiudiamo con il quarto gol che se la gioca Russo dello Spilimbergo sul campo del Valle d'Oncello. Aggancio e gira al volo di sinistro. Pierpaolo Ponte, tu ne hai fatti di più belli, no? No, No? decisamente no. Ma è difficile, dai, questo in rovesciata è un gol di quelli che sogni da bambino, dai. Rovesciata. Rovesciata sul 7, sì. Barlocco. Peravec contro il Tolmezzo. Peravec contro il Tolmezzo. Russo. Russo non essere di parte, No, Grotto.
Perché Grotto. parte dal centrocampo, salta 2 uomini, arriva fuori area lucido alla metà d'angolino. Solaia, Peravez, Grotto. E io vado come Pierre il primo perché è andato incontro per fare proprio la rovesciata. Solaia. La rovesciata di poco, leggermente favorita. E comunque, Non Massimo, vi- scusa un secondo, volevo dirti che se c'era Pierre, lui là non faceva tanti metri. Grotto. Volevo solo dirti, solo che un piccolo colpetto gli arrivava. Lo spostava. Questi sono i 4 gol su un numero altissimo di gol che abbiamo mostrato quest'anno dalla Serie D alla terza categoria tra Coppa e Playoff. Sono stati, ve lo dico sabato, vi dico tutto sabato, scoprirete i vincitori sabato a Percotto dalle 18 sul campo dell'1-91, la partita in ricordo di Cristian tra i bambini dell'1-91 e gli amici di Cristian, un momento importante, ci sarà anche la beneficenza e poi alle 19 si apre la serata in villa con l'aperitivo offerto dall'1-91, la parte cibo, e poi comincia alle 20 la cerimonia delle premiazioni. Io vi aspetto sabato, è l'ultima puntata, non andremo avanti anche d'estate. Approfitto per ringraziare Alessandro Fermonte in regia, Francesco Zilli e tutti i ragazzi che hanno fatto parte, che hanno curato la regia. Devo dire, ho trovato grande professionalità, è stato un anno per me bellissimo, mi sono trovato benissimo e ringrazio voi. Ho ringraziato la scorsa settimana gli altri ragazzi e io devo dire che avervi avuto come compagni di viaggio è stato per me un grande piacere. Grazie per Paolo Ponte, Grazie a te. grazie Davide Barlocco, Jimbo Gerli Grazie a te, Massimo. e Amedeo Russo. Soprattutto Jimbo è stato un piacere, l'unico che si ferma dopo a bere la birretta, no? No, Anche Russo. Però vedrete. lui ha avuto più continuità, no? Jimbo quest'anno. Quindi tutti questi gol, tanti di questi gol, tutti quelli che avete votato, ve li faccio rivedere in questa clip finale. Ci vediamo sabato, dilettanti a tutto campo. Buona serata, guardate i gol. Il Chiarbola Ponziana si salva anche in questa stagione. Il primo gol in campionato con la Juventina, l'1-1 di Malandrino, tiro all'incrocio, bellissimo, lascia rimbalzare e poi mette sul secondo palo. La stagione del Codroipo si apre a Biauzzo, aggancio volante spettacolare di Toffolini e poi destro in rete. Mortati colleziona giocate d'autore con il Tamai. La sua stagione si apre con una doppietta e questo fantastico gol di tacco al Fagagna. Banse della Sanvitese ha dimostrato tutte le sue qualità in queste ultime 2 stagioni e con il Casarsa questo cost to cost è tra le giocate più belle della stagione. Che spettacolo nel girone d'andata il derby col Muggia, il Chiarbola Ponziana vince, va in gol in rovesciata Pisani. Il Sistiana Seslian ha i colpi di Volas e li mette subito in mostra alla prima di campionato contro il Fiumicelli. In serale Venturini mira l'angolino, botta perfetta, palo, gol a Flaibano. Del Fabbro vola via come volerà in questa stagione l'LME contro l'Ancona Lumignacco, non lo ferma nessuno, va fino in fondo e mette in buca. Bellissima vittoria del Codroipo a Fagagna con Nastri che mette all'incrocio. Ancora del Fabbro ci ha preso gusto anche con la Forum Iuli, guardate cosa si inventa stavolta, il destro lo alza. Il risultato è lo stesso, gran gol. Ma in quella partita la Forum pareggia con il destro al volo di Ime Akam. A Gorizia il Tamai vince nettamente, la chiude Bortolussi con grinta, voglia e una botta di destro imprendibile. Il San Luigi pareggia a Casarsa con questa bella conclusione di Janezic, il vantaggio dei ragazzi di Pocecco. Ma il Casarsa pareggia con questa splendida azione
pallone in profondità, palla al centro e poi arriva al Fenore 1-1. Giornata da ricordare a Gemona per Sicco, tripletta e grandissimo gol da fuori area. Da incorniciare il gol di Gerussi contro il Corva sinistro all'incrocio per il giocatore del Martignacco. Splendida partita a Buia tra i padroni di casa, il 30°, qua Mossenta la mette dove il portiere non può arrivare, gol d'applausi. Il destro di Madi è di rara bellezza e precisione contro la Cormonese, Festival del Gol, l'LME vince e mette in mostra i suoi gioielli. Sorpresa in promozione al girone A, l'Aviano, una conferma quando fa queste giocate, Rosa Gastaldo. Nel girone di andata brilla il Poggio in terza categoria, qua il gol di Zhang, protagonista nel derby con l'ISM Gradisca. Derby 1-91 Manzanese per i seggiolai, punizione con i giri perfetti di Meroi. Sfida d'alta classifica in seconda categoria, lo Spilimbergo va in gol sul campo del Valle Noncello con questa giocata di Russo, stop col petto e girata al volo di sinistro. La Pugliese piace e sorprende come il destro di Michelutto di prima intenzione sul palo lontano che girata. Gaiotto fa esplodere di gioia il Torre, tutto al volo, lui arriva e con il destro mette all'incrocio. Paliaga mostra tutte le sue qualità da bomber, aggancio, tiene lontano il difensore e gira in rete col destro. Vincere un derby al Bottecchia è bello farlo con un pallonetto che chiude la partita, ancora di più rete di Zanin. Destro a giro che beffa il portiere del Fiumicello, esulta Pittini, attaccante dell'Ancona Lumignacco. Terza categoria girone A, nuovo Villanova che può applaudire Xi'an per questa giocata, aggancio al volo con il destro e poi conclusione in rete. Scubla del Cussignacco va in gol con questo sinistro potente a fil di palo sul campo del Martignacco. La ripartenza del Corva nel derby con il Torre va via Caldarelli e conclude con un diagonale perfetto, grande giocata del numero 10. Deportivo Junior Tagliamento, sul finale arriva la giocata di Temporale, un fulmine a ciel sereno per il Depo, un gran gol per il Tagliamento. Ci arriva quasi in bianco e nero, ma una punizione di Dimas è sempre a colori. Destro a giro bellissimo di Cecotto del Gonars. Il Marisana vince il derby a Tor Viscosa, gol indimenticabile per Paolini. Exploit del Maniago Vaillant contro il Chiarbola Ponziana, protagonista l'attaccante Romano. Mortati, che magia, aggancia, salta il difensore e poi mette in rete. Numero 10, pieno di talento. Grotto si esalta al Tognon, va via così contro la San Vitese e poi dal limite mette all'angolino e un gol da copertina. Zanon della Pro Romance si inventa questo destro all'incrocio.
Amadio del Fiumicello in gol contro il Corno con un esterno destro geniale. La qualità, la potenza di Oti sul filo del fuorigioco e poi l'attaccante del Trieste Victory fa esplodere il sinistro. Di Lazzaro, Fiume Veneto Bannia sul campo del San Luigi, una delle perle della stagione al volo, col destro esce la conclusione perfetta, palo e gol. Il Casarsa riparte bene nel girone di ritorno, vince con la San Vitese, la caparbietà ma anche la qualità di Vidoni che mette l'angolino col destro. Non nuovo a gol e giocate, Zossi va via così sulla sinistra e poi mette sul palo lontano all'incrocio. Immancabile saggio stagionale di Grion, da fermo, punizione perfetta per il 10 della Juventina. Velocità di esecuzione, precisione e potenza per Madonna della San Giorgina. Sinistro al volo, fantastico di Dialdo del 13° d'Esordo, non ci arriva. Bertoni arriva a Monfalcone dalla Serie D e illumina con questo destro sul palo lontano. Giornata da protagonista contro la Progorizia per lui. L'aggancio col tacco e poi la rete col destro. Albanesi della Trieste Victory si fa apprezzare e applaudire per questa bellissima rete da giocoliere. Rasoiata di sinistro, perfetta fil di palo di Catera del Cras. Punizione con i giri giusti dello specialista Tonizzo del Codroipo. Palo e gol, Nardoni non può arrivarci. Berton del Valle Noncello fa tremare anche il cameraman quando si inventa questo sinistro al volo di rara bellezza. Mussutto a gancio e conclusione d'esterno sinistro. Che giocata del numero 13 del Deportivo Junior. Ruffo va via e mette in rete un gol bello e pesante che porta il Codroipo in quel momento in testa all'eccellenza, rete decisiva al Voito di Monfalcone. Acrobazia magica di Turla della Manzanese, aggancia col petto e si inventa la semirovesciata vincente col destro. Una furia il Teor contro il Pasiano nello scontro diretto, brilla Osagede che con il sinistro mette palla all'incrocio. Punizione di Loperfido del Trieste Victory contro il Sistiana Seslian. Bella la traiettoria, non ci arriva il portiere Guiotto. Guardate cosa si inventa Canapari contro il Fiume Veneto Bannia, il 10 della Progorizia, pallonetto e pallone a fil di palo. Marangon del Basiliano protegge palla e fa partire un destro potentissimo che si insacca a fil di palo. Giocata geniale di Pesce della San Giorgina, ruba palla al portiere e poi con il tacco da terra spinge il pallone in rete. Beravez del Cras, uno dei gioielli della stagione, aggancio di petto e palla all'incrocio, tutto al volo, applausi. A Campora, sul campo del San Luigi, al volo, di destro, mette all'angolino. Venturini, giocatore davvero di qualità del Muggia, con il destro, mette all'incrocio, perfetto. Il Tamai torna a macinare gioco e risultati e soprattutto torna in corsa per il campionato. Gol vittoria bello e decisivo di Zossi col Chiarbola Ponziana.
Solaia perla con il destro, altra giocata da incorniciare sul campo del Cras. Giornata da protagonista per Cassin del Fagagna nel 6-0 col Tolmezzo, tripletta e gran gol. Ripartenza della Sanvitese contro il Codroipo, la chiude alla grande Trevisan. Osso dell'Azzurra Premariacco sul campo del Maniago Vajont, rientra sul destro e spara sul palo lontano. Mortati nel giorno dello scontro diretto con San Luigi, altra grande giocata del numero 10 del Tamai, riesce a rientrare e con il sinistro mettere in rete. Ma lo stesso giorno applausi a scena aperta per Carlevaris che recupera palla e va via così con tanto di tunnel, e poi il sinistro vincente, protagonista assoluto del campionato di eccellenza, il numero 10 del San Luigi. Un altro che non smette di fare gol sul campo del San Luigi con la maglia del Costalunga, Bomber Muisa. Campo pesante a Sistiana, ma Veneziano del Ronchi riesce ad andare via e far partire un destro potente e preciso, gol bellissimo. Torna a Gurgu per il Maniago Vajont, va in gol con questo destro al volo molto bello sul campo del Tamai. Il Pordenone festeggia la promozione nel derby sul campo del Torre e chiude anche stavolta la gara con un pallonetto, morsato, gol, esultanza iconica. Volas del Sistiana Sesia si inventa questo pallonetto sul campo del Cervignano. Il San Luigi mette in mostra i suoi giovani, in questo caso gol da applausi per Marzi. Centro sedia Natisone, stagione da primato, qua una perla di Costantini, pallonetto perfetto. Marcuzzi dell'Ancona Lubignaco si coordina e calcia al volo con il destro all'angolino. Mortati chiude il derby col Fontana Fredda, pallone regalato ad un giocatore di classe che va in gol con un pallonetto. Sul campo dell'Aquileia, Juren va in gol per il Sovoglie con questa invenzione di tacco. Sempre col tacco torna al gol Sabadini del Muggia. Pedrini, gol bellissimo al Tognon per il Gorizia e anche fondamentale in chiave salvezza. Il Cras continua la stagione fatta di gol da copertina, qua è Veliconia sul campo dell'Azzurra a inventarsi questo pallonetto che sorprende il portiere fuori dai pali. Costalunga vince il campionato e festeggia anche con queste giocate molto belle, scambio perfetto in velocità, Petracci chiude con il destro all'angolino. Il Sevediano Fauglis si salva anche con le giocate del numero 10, Fiorenzo qua Sistiana rientra sul destro e mette all'incrocio. Molinari dell'Azzurra Gorizia beffa con questo tiro cross il portiere della Pro Cervignano. Simonai in acrobazia cerca quel pallone, vuole un gol pesantissimo che tiene viva la speranza salvezza in quel momento contro il Cussignacco del Torre. Del Vecchio del Breg, non nuovo a giocate di questo tipo, prende la mira e mette palla dove il portiere non può arrivare e può solo guardare. Gol salvezza di Sebastianutto del Martignacco contro il Torre, un gol fondamentale per la stagione, ma anche molto bello, salta
2 avversari e con il destro mette sul palo lontano. Lo perfido del Trieste Victory calcia da casa sua e mette in rete gol davvero sorprendente. Rovesciata di Solaia del Kras con il Tamai e chiude così una stagione fatta di gol straordinari la squadra di Knežević.